blues, per quanto sia stato intimamente appaiato alle vicende del jazz, sottomesso da ogni stile, piegato alla logica espressiva dei musicisti, ha mantenuto una posizione identitaria che lo rende complice, ma tutto sommato lo lascia indipendente dal jazz. Il blues minore incarna una delle specificità più solide e inattaccabili di questo genere musicale. Sino alle soglie della Seconda Guerra Mondiale, il blues minore faceva parte raramente del repertorio dei musicisti di jazz. Uno dei primi tentativi di utilizzo fu compiuto dal pianista Teddy Wilson, che nel 1936 diede alle stampe un blues di 12 battute, in do diesis minore, dal titolo, guarda caso, Blues in C sharp minor. Carl Wojdek, nel suo libro Charlie Parker, His Music and Life, precisamente a pagina 91, fa riferimento ad un'altra registrazione del 1941, in cui Charlie Parker esegue un blues in fa minore di 16 battute, intitolato Swingmatism, insieme all'orchestra del bandleader e pianista Jay McShann. Un altro blues del periodo, in mi bemolle minore, è Coco, una composizione di Duke Ellington, da non confondere con l'omonimo elaborato di Charlie Parker. Il brano è un continuo incalzare di cellule ritmiche che portano ad un crescendo dinamico in.